Oh, eccoci tornati con la nostra campagna d'Egitto Dunque, come sempre, la prima cosa da fare è iscriversi al canale, se l'avete già fatto Se l'avete fatto, bravi Dunque, sì, secondo il vostro consiglio, sto un po' nella cacca Perché, sì, non ho tanto tempo per vincere la campagna Devo sbrigarmi, sbrigarmi, sbrigarmi Quindi penso proprio che faremo una bella corsetta di quelle... Dove cazzo esercito? Cazzo, è ancora tutto così ferito? Eh, cazzo, poco posso fare, mannaggia, puttana Comunque, chi me l'ha chiesto? I granatieri? Non ci ho pensato Perché non ti penso mai che i granatieri tirano le granate Che diavolo, bestia, cane, ma che cosa hanno fatto? Alla resa Come ti permetti? Ma che cazzo vuoi? Questo mi attacca con le ruppe cammellate Ma che cazzo vuole sto betuino? Eh, non è un insulto, è veramente un betuino Madonna, mo' ci mancavano i betuini con i cammelli Comunque, dicevo, i granatieri non li ho usati Perché non ripenso mai che i granatieri Effettivamente tirano le granate Perché all'epoca quelle granate Cioè, non erano efficientissime Era un po' una merda I granatieri erano famosi perché erano alti Infatti io di solito Con un adeguato tempo di preparazione Silenzio, quanto penso ai granatieri di Napoleoni Quando sempre ha soldato alto Non è che penso che forti c'erano i granatieri Penso, oh, questo è alto, spacca i culi Cazzo, a sto punto mi chiedo se mi conviene aspettarli qua Entro le abitazioni Sicuramente la cittadinanza armata è meglio Che la imparvi dentro qualche edificio Le baionette a d'era offrono tutti i pallaggi Abbiamo conquistato l'edificio, signore Grazie mio Un altro consiglio che seguirò è di sporre su tre linee Mende poco spazio, come hoca, fa 48 linee Va bene, via Cazzo l'uomo, vedete che lo c'hanno i cammelli Ma in questi Abbiamo conquistato l'edificio, signore È mio l'edificio, grazie Oh, poi c'è spazio, ferma un po' Ma questo non spazio c'è Eeeh, vai Tutti dentro, tutti dentro E niente, ci risporremo sul profile Quindi così Queste così E queste così Oh, porco, demonio Ma cazzo è stop al tempo Non scordavo di questi Cazzo, qua lì c'è un'intera unità sola In effetti quei cammelle chiedono se non possono entrare Forza, forza, cazzo Posso guardare l'inserimento adesso, qua Senza fiato, ma no, eh già La milice attende l'altro, monsieur Non fa l'entapiano In effetti che si muove In effetti che il marino dà una laccia così Semplicemente così Ok Ok, dai Spiegatele sulle linee Un po' più larghini Senza fiato Stanno votando fermi Perché stanno tutti senza fiato? Perché c'è il vento? Penso Oh, eccoli, eccoli Infantrice Buon rapport Citoyen Questo dovrebbe sparare, no? E Non sono la milizia Le spade Orta Oddio, ma che c'hanno le spade? Sì, hanno le spade Sono affascinato Ma anche Vedo che guarda Orca Cazzo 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 Correte Cazzo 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 Signore Signore Stanno attacando il nostro generale Quanti cazzo so So un botto Porto zingalo Bedwini di merda I nostri uomini sono in fuga Signore Correte Mannaggia la madonna Usate sti fucili Ma che cazzo fai a file Madonna I nostri uomini sono in fuga Signore A parte che ha fatto 18 Ha fatto un mezzo sarà con turno Io metto 58 Ragazzo di anni Madonna Magnoteli cittadini I nostri uomini sono in fuga Magnoteli tutti Vai Magnoteli Ma che misura Dio cane Dio cane Porca puttana Dai 1.390 1.390 Porco Dio scannato Do di fare schifo Do di fare schifo Ma certo Do di fare schifo Do di fare troppo i locali Cazzo Cazzo No no Che caga sotto Di merda Non vuoi quel genere Di merda Schifoso Conquista una città Che cazzo Che cazzo Che cazzo Chi ha palombombo? Madonna ma si proprio Ha detto per l'onore della fussella Ah mi è piaciuta la citazione A me è piaciuta Si automaticamente Ci sta Napoleone è una più grande fan di Giovanna d'Arco Non li faccio mangiare i cammelli Mi occupa specificamente sia la mia Oh un po' Oh ho fatto quello Famola su quelli più Più 10 anzi Quelli meno più sordi Si basta Pabla Grande Eh che te devo dire Basta oh quanti cazzo ce ne devo fa' Dai Dicevo Ripendiamo la marcia su Volevo andare su e ce cazzo Un alto gentiluomo Quanti cazzo ce n'ho E che vuolevo di me Forte Dipissione della voto Ottimo Questo fa' Leggi sulla povertà Se no Ma si dai Allora Allora Ma si ma Napoleone Subito Prendo la marcia verso La palestina In quel tempo si lecca le ferite Eh mazi ho 4 turni per cannone eh Non città Non città Di diavolo bestia Vabbè che so cannoni canzi Vedo Ah perchè ero pieno con i slot Ok Famole Martiglieria va Ah diciamole 2 Metti quegli stronzi tornano Allora Lì l'ho fatta E' qua Ok Io invece mi attacco Il canale di Suez Visto che non c'hanno un grande esercito Me lo prendo subito Le cadavane dei mercanti sono arrivati sani e salvi Sono felici di compensarvi per parte delle vostre spese In questo stesso istante Monsieur Lepere sta esaminando i vestiti del vecchio canale I fondi addizionali e i prestigi sostenuti con queste invece Ci consentiranno di incrementare i nostri sforzi scientifici E di conseguenza il rendimento del nostro istituto egipto La nostra fama si spargia dagli intellettuali prestigiosi di tutta l'Europa Mon generale Cosa preziosa quanto l'oro Fatta acquisire il ruote soldato Generale attacco Ma mi ha dato soldi qualcosa questa impresa Oltre alla gloria Ma vabbè Quando si marcia veloci Ok andrà su Do sta Napoleone? La Noo che cazzo fai? Madonna E' questo Napoleone E' già l'ho mosso Oh naga Poi c'è Va bene Ah ti muovi la spia Allora Allora Il magazzino delle scorte Ottimo Eh Mo' famo tutto Ecco E' come se mi state giovane che c'è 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 il porto di scambio C'è il pascolo Ho già tutto fatto quindi E' allora amico mio In avanti Marche Monsieur Ma questo è un buono spreco Fallo qui Quindi Napoleone Vai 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 la giù Tu vuoi tornare dentro Grazie Qui Lo sto a fare Qui Lo sto a fare Qui Questa è un polmone Fa sto a fare 3000 Eh vabbè dai Qui Ho messo Sì Chiazza Ma hanno anche avvertito che ci stanno le locuste nel deserto Quindi sto a fare Bravo Bravo Cazzo Cazzo la gente Oh mi scordo sempre L'ho votata di sciopero Al canale subito Appena Appena me ne sono andato Ho fatto il coso Via sta gente che cazzo Via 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 Oh ce l'ho fatto a tornare Armi Alt Ottimo Eh qua fa le zuppe ma Ah sì quasi anche qui lo farei un bel cannoncino a difesa Fa le zuppe va Che è sta roba Che è sta roba L'occupamento del deserto Dopo che vogliono con queste lecce Infine è caduta una vittima del caldo estremo E va bene Non lo so ma siamo tornati a posto Dai non voglio venire Cinque due No adesso Voglio risparmiare un po' di soldi Lavoratore in rivolta Che palle Ah hanno proprio sfasciato tutto Che palle Ho dovuto fare un po' di truppe per mandarle la Madonna Mi sto messo proprio bene Eh sì Lavoramento di leva Oddio Poi alla fine Si unisceci di inferiore Massimo La commozione al diamante è mai usata Oh bene Oh guarda un po' qui Il corso bloccato da chi? Idiota Sono Napoleone Sono Napoleone Cazzo Oh c'è anche Madonna 6.000 per ripararla 6.000 per ripararla 6.000 per ripararla Che cazzo è fatta col marmo oro Doro Oh meno male c'è anche le strade buone C'è la fattoria ottimo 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 E vai subito da un occhio No A camarciare in fretta e furia Cazzo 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 Qual è la Galilea? Aspetta c'è scritto no? Ah si ste due Vabbè stanno su Dammi tempo no? Qua ho fatto anche i cannoni Vedo tutto il sole Qua me ne facendo L'inchioto quei cammelli di merda Madonna ma tutti sti gentiluomini Veramente? Basta Va a quell'altra Che cazzo Che cazzo ci fanno tutti sti gentiluomini Sto a fare una ricerca Che manco durante la prima guerra mondiale Andavano così veloce Oh l'esercito di Napoleone E ora mi sa che ce li mettiamo in marcia Ma prima Continuiamo il nostro viaggio verso nord Non vedo niente di interessante Non c'era manco Manco un generale quindi Ah che palle Ah giusto No ma stanno più tranquilli Cazzo Eh lo so ma no Voglio risparmiare ancora soldi Come si chiama la corte di giustizia Che sto ricercando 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 Ancora un turno Un'obbligazione di massa Meno 4 costi Regolamento fanteria Regolamento milizio Ottimo Abita ince Condita costini Squadra destra Questa mi serve come il pane Ok Ok Eccoli Eccoli Tornano alla carica Maledetti Betoni di merda Ottimo Eccoli Eccoli Tornano alla carica Tornano alla carica Quelli in un turno Stanno qua Un po' di cannoni Ce la trovi Il tassi termista Ci piacciono gli animali Impagliati Eh Bene Dite le mettere in marcia Perché tanto questa C'ha la fortificazione La difendiamo facilmente E noi Un cannone Ci ho fatto Percorso bloccato Da chi Ma sono Cioè Vabbè basta Così Tenemole uniti E tu Intanto Boh Continuando a su E poi c'è un generale Da qualche parte Va fuori Ma Mi sembra c'è anche Un cazzo Sti ottomani Sto grande esercito Devo mandarmi con Certo Mi danno più bene Che gli beduini Che gli ottomani Tra l'altro Qui c'è un cazzo Ah no Il cazzo Ho fatto l'esercito Tu va a studiare Fanculo Che vergogna Che vergogna Ho conquistato l'Italia E ho fatto battere Beduini Oh La corte di giustizia Ottimo Finalmente Che mi permette Di Fare Finalmente Il sistema Medico Ah Grande Più decisi Di lupo Tecnologia E' l'ultima Grazie Grazie Utilissimo Il sistema Il sistema medico In effetti C'è Una delle cose più belle Che poteva uscire La rivoluzione Il sistema medico Basta col piede Col miglio Stai puttanato Sassone Che attacca Il sistema medico Il sistema medico Non lo sconfitti Perché c'è un'ultima Città Qua Eh no Ultima Ci hanno tre Ora giù io non ce l'ho Qui c'è Qui c'è Qui lo sta a fare Qui lo sta a fare Ma qui c'è 1.6 Guadagna un cazzo Ma A momento Vediamo Qui manco Gli stai Va bene Dove che stanno Le regioni Che devo conquistare Qua Ah beh Ma voglio Marciare Oh Giaffa Che c'è Commissioni Nicosia Col cazzo Ah Giaffa Sottomissione De Beruini Aviamoci Quei rapporti De Beruini Intenti di asserire Le nostre linee di fornimento Sa che genere Nostra città di confine E commette Trecenti cibili Su cui pochi Non vengono schiavizzati Tieniamo questi banditi Pividi Degni Sono alleati I nostri nemici Mammelucchi Conquistare Nel loro accampamento Potremmo trasformare In varie guida alleati Ah Quindi Se conquisto Quello Me li faccio Amici Guarda Do sta Lega Ammi cazzo fuori Rivalaggi Ma mi muovi tutto L'esercito Dovei fare Un esercito Da zero Non so Se gioco Alla candela Sinceramente Ci potrei Anche pensare Attenti Famolo qua Che Più grande Aumenta la depressione No? Sì E' la famosa Depressione aumentata Sì Eccoli Guarda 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 Cioè Ditemi voi Ah come? Guarda che merda Amico Ho fatto l'assedio Vuoi andare su Cazzo Su Gio cannoni Poi già arrivano Oh io bastardi Eh La prossima volta Guarda Meglio che mi metto In prima fila A combatteli Oh Ho fatto anche qui Preparate Preparate In Dovena Uh posso fare gli ausiliari palestinesi Anch'io Bonus della carica Uno Poi c'è una più difesa E molto più morale Io non sono malaccio Che me frega Senza buona carica O meno uno sparato Sono fuori Queste città Comunque Guardate queste mura Amore generale Come i crociari I nostri antenari Abbiamo assicurato Conquistato Queste città Con estrema facilità Beh Insomma I crociari Necché Le nostre nere Trasportavano A un rifugio sicuro I cittadini Di Jaffa Saranno liberi Della trianiera Del despro Locale Un successo Importante Senza dubbio Ma solo Un semplice passaggio Verso la nostra Vittoria finale Dobbiamo avanzare Rapidamente Verso un aglio Appena considerata La nostra posizione 5.000 per riparare Ragazzi Andiamo a più Quali stiche Ah Costano di più Eh Vabbè Ci sta Più forte Ci sta Guarda che stonzo Questo Ecco Mi serviva Lascia lì Il Sto stonzo Almeno me li faceva Foti Oh Oh Ecco Ecco Lì Un generale Degno di nome Ossia Questi nesi Fante Ia Naziam Ced Ok Forse qualche Tuppa Decente Oh Guarda lì Guarda lì Tanto Che l'interessante Finalmente Un avversario Degno del nome Armaiolo Armaiolo Faccio Eh Non è banale Guardate Immaginavo Ma ce la fai In un turno Ma non è possibile No che cazzo Ho cliccato Dio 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 Non dovevo cliccare La V Madonna Madonna Non dovevo cliccare Non dovevo cliccare Sì Non dovevo cliccare Non dovevo cliccare Sì Che pugnetta Porco Demonio Oh Che so Ho avuto Sti soldi In meno La tesoreria Indica Quanti soldi Che cazzo Ho avuto Sti soldi In meno Eh Fallo sta dopo Perché Perché Guarda che Possibile Quanti soldi Mi dava Quella Porca Puttana E Alessandria Capita Porco Giambeduini Bastardi Scopatevele i cammelli Guarda che Bastardi Di questi Che palle Nel famola Su Nient'o Che Pui ho detto Sì Madonna Se muoverdo Ma incazzo Tiro giù Un bestemmione Questa Bastolo Allora Vediamo Un po' I forzi Miei Do stanno Porco Zica Posso Manco Guardate Che parte Adrivano Ecco Sì Fai file Fai file Eh Sì Il bellico E non I da soli Sì Il bellico Sì Il bellico Sì Il bellico Ti faccio cosa addio! Mardin di gruppe! Mardin di gruppe! Madonna l'hanno di fatto Fermi ma se c'ho l'uomo in davanti Fermi! Se non passate davanti al cannone però Oddio! Come va? Bastard Finalmente Mardin di gruppe! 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 Marchè! Non c'è via Non c'è via Non c'è via un'appellato Cosa? perchè non si fanno sti imparati? Signore! Signore! Stanno attaccando il nostro generale! Guarda che non in servo non cazzo così Guarda il cerchiamento Ragazzi ce l'avete dietro? C'è il generale Lodo Meno male Meno male Ah no è morto il mio Madonna E i nostri uomini sono in fuga signore Madonna Sono andati in fuga come niente Dai fatelo fuori È l'unica possibilità che abbiamo Ragazzi Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì no tu sei non è natato Allora cipool rompiamo siamo inaccord national Sto andando bene Grazie, non so I nostri uomini sono in fuga, signore Questo che non è montato Non è montato, non si capisce Guarda qui, guarda qui Guarda qui Guarda qui Guarda qui I nostri uomini sono in fuga, signore E che c***o, sono in forza, fantastico Che c***o che è Dai Fatelo fuori I nostri uomini sono in fuga, signore Come faccio? Come faccio? Questo Più veloci Più veloci Più veloci Qui ragazzi Miare gata gli schioppi in fretta Miare gata gli in fretta R problemas Guarda qui E quelli messi in fuga Eccoli, non vi muovete Pensate solo di caricare lo schioppo Qua la situazione è un po' legica Ragazzi Presto vi aggiudicherete una gloriosa vittoria Signore Per favore Oh, signore Devo, di nuovo si va poco A parte i balinagli guarda che cammello Che mattanza che è stata È stata una mattanza totale Ma che decisiva Ma che decisiva Ho vinto perchè ho ucciso il generale Guarda Sti bene con questa città Eh, ho perso 600 uomini Sto andando Adesso si fa melucchi Allora Il se cache sui jupons des femmes Village a siéger Dai No Aspetta Ma l'ho persa Io Io non ce ne sto a credere Ma l'ho persa No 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 Non mi sta da fare un scherzo Mi sta da fare un elaborato scherzo Quando mi sto a distanza sto incazzabile lì Allora Allora Io ti devo attaccare Adesso che hanno separato le forze Monsieur En avant Monsieur Rosandre Che se è No, vero Che Che imbecille Ma Che cazzo fai ma Io non ho capito C'è A parte che ho finito li soldi C'è da Da 5.000 a turno A 89 Madonna sti beduini Oh no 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 Come fai vittoria Porco demonio Un attimo eh Una Una Eh Porco Demonio Who Non posso Le parto Madonna che Parto Vedi che non li ho persi tutti Madonna Io veramente sto abbassito Che risoluzione automatica è? Oh guarda un po' Ascolta amico Non mi cacassotto non mi piacciono E questa me la prendeva senza rinforzi Eh c'ho quello Affanculo me la prendeva senza rinforzi Vabbè aspettiamo un attimo Aspettiamo un attimo No invece no Allora andiamo per gradi ultimo turno Allora Qua Ok Eh ma c'è soldi ma manco tanti 1980 2000 Grazie 6 turni per ripararla Madonna 6 turni Una cosa abominevole Questa Questa quant'è 5700 5700 Te intercetta quelli laggiù Scapperanno Invece no Non hai capito Dessimilare Dessimilare No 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 Esatto No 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 Tanto acquisito poi soldato Vabbè insomma un sacco di roba I personaggi della tua nazione Silenzio è diventato bello Non male Gli aiutanti Sono Silenzio Io trovo dell'esercito Grande Generale Opportunista Islamico I don't know Io tanto in campo Eh forse qua dobbiamo iniziare a licenziare qualcuno Dai cazzo C'è un pozzo Guarda qui Da qui spero di no Insomma Intanto tenemole Poi vediamo Eh gioia i sordi Via Ultima Un blast Da che c'è stato anzi C'è stato anzi Ah io me ne do Ah io vado a intercettare quello lì Trionferò Guarda che merda Dessimile Ah Prima io togliere quello dai coglioni E poi con Napoleone attaccheremo a Gerusalemme Lo potrei anche fare Eh E' andato il sicuro a dir vedo Ah Ah questo è la grande ruppe Sì Sì Ma merda Ecco qua Mi soppeso anche Gerusalemme Che dà un bel po' di dindi Basta Ecco Contro i musulmani Contro l'ottomani Contro i mammelucchi A bestia Contro i Beduini Fatima Bravo Muori questo Fatto fuori E manca questa Amman Enzo mi manca Agri Che è la prossima Via Andando verso Gerusalemme Un male Schifo non me fa E va bene dai Luppe cammellate del cazzo Scusate Non manco fatto dei canadieri Tutte battaglie cenciose Con milizie No ho preferito fare quelle In cui ti schiavo un po' In cui ti schiavo In cui perdevo Ma un po' di soldi arriveranno Tecnologia finita Ah già Eh Falla tu Ma utile Ho fatto tutto E mi voca sbrigare Agri Puoi da maschi Vabbè che stanno lì Però Sì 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 Vabbè Eccole Sono arrivato Mi devo sbrigare Ho fatto E va bene Speriamo che gli inglesi Mi vengono a rompe i coglioni Per il resto Sembra Abbastanza liscia Devo difendermi A sti cazzo Di beguini Di merda Madonna Mi sto dando un fastidio E me lo ho capito Per far il cannone Per forza Mi ha salvato Lo ho otto Libre Ma eh Me tocca Quindi me tocca Vi accannonare i cammelli Mi spiace Per il circorfei Ma me tocca